Vedete, ricco Domani ti tiro la sabbia Domani ti tiro la sabbia Chiedimi di andare a giocare a calcetta in mezzo alla sabbia Ti faccio una franzazza Che tu i ginocchi Oggi gioco con te, gioco solo con le spagnole Non ho capito Vuoi mettere, gioco con te Cioè, le spagnole che giocano a calcio Sono più forti di te Uno Due Sono due tette che si fanno il topless a giocare Vado in banana Che sono nato in banana lo stesso Che fattuare due tunnel C'è una cazzo quella ricca Ma è un banana con due topless Giocati Giocaci da calcetto con due topless Contro due topless Si, ma stai facendo un video?